Destra 5, 200, Shikang entra a sinistra. 4, 3, 2, 1, vai! Destra 5, 200, Shikang entra a sinistra. In sfiora. Sinistra 4, più si vai. 120. No! Destra 6. Porca puttana Eva! Vabbè dai, 70, dosso piega a sinistra. E meno meno, destra 4, più si, due tempi in. Sinistra 4, più si vai. Per sfiora meno meno, destra 4, più sconnesse. 70, ottio Shikang, meno meno, sinistra 2, più gira. 50. Sacrifica. Sinistra 4, più lunga, non tagliare a cartello. Meno meno, destra 3, più si gira. In destra 6, apri, 70. Imposta, destra 4, più si lunga. E dosso. Sinistra 4, più si lunga, vedi pali. Per destra 5, si sudosso. Per meno, sinistra 4, più si. E subito, meno meno, sinistra 4, più sconnesso. Gira il muro, chiude. Meno meno 9, lunga vai. 50, sinistra, meno meno, destra 3, più gira. 3, più, 3, più. Sinistra 6, 50. Destra 5, apri. 70. Dosso sacrifica, destra 9, vai. In sinistra 9, lunga vai, puoi tagliare. 70 a destra. E anticipa, sinistra 4, più, vai. Per imposta, destra 4, più si allo specchio. E dosso piega a destra. E occhio brutta. Sinistra 4, più si lunga. Per sfiora, destra 4, più si vai. In sinistra 5, si. E dosso ritardo, destra 4, più lunga. 80. E meno, sinistra 4, più si lunga. 4, più. E dosso, sinistra 9, si secca vai. 70 a sinistri. E meno meno. Dosso, destra 9, lunga, si buona. 50. Dosso, destra 9, si lunga, buona. Olio, tutto a posto, al momento. 40 a destra. E dosso, sinistra 4, più va lunga, chiedi. Chiude 9, si vai al rail. E dosso piega a destra. Per meno meno, sinistra 9, secca. E meno meno, destra 9, si lunga il traliccio vai. Per sinistra 4, più apri. 50 a sinistri, è in posta. Ritardo a monte, destra 9, lunga, chiude. Tre pcg, al vuoto rail. Tre più. Sinistra, destra 6. Dosso, più, tini, destra. E sinistra 5, lunga. E anticipa, taglia brutta, destra 4, più lunga. Per sinistra 4, più vai. Per meno meno, sinistra 9, lunga, buona. Gira, gira, si è alla strada. 50. Imposta, destra 5, si sudosso. Meno destra 9, secca. In sinistra 4, più si lunga. Imposta, ritarda. Destra 9, si lunga, vai sudosso. 50. E ritarda, sinistra 5, meno lunga, si sudosso. E dosso, destra 4, più vai lunga. Per ritarda, meno meno, sinistra 9, si secca. A inizio rail, 40. Piega sinistra e piega destra, sudosso. E sinistra 4, più si sudosso. E destra 4, più lunga. Vedi, chiude 9, si ha fine rail. 9, chiude fine rail. Indosso. Sinistra 4, più lunga. Indosso più. E destra 6. E sinistra 4, più si lunga. E dosso più piega destra. Occhio salto, sfira paglia. Destra 4, più lunga. No. Tranquillo. Vedi, chiude 9, lunga, vai, gira.